Salve a tutti e bentornati su White One Racing. Continua la rubrica sul karting. Dopo aver visto qualche motore nelle sue peculiarità, oggi vogliamo mostrarvi come ottimizzarlo, come migliorarlo, come renderlo più performante e adatto alle gare. Il motore che vedremo oggi è un Modena Engines, modello KK1, quindi vecchia omologa. Sistemeremo il cilindro, cambieremo il pistone, sistemeremo la testa, faremo piccoli adattamenti che però già abbiamo visto in pista che danno ottimi risultati. Prima di partire con le lavorazioni sul cilindro, guardiamo qual è il materiale, i mezzi che abbiamo a disposizione per lavorarlo. Abbiamo questo manipolo bellissimo elettrico, dotato anche di contrangolo che può essere sostituito alla punta dritta. È elettrico e si comanda con il pedale, per questo è molto comodo da usare, perché è possibile tarare sia la potenza, è anche un potenziometro il pedale, che il momento esatto in cui si vuole accendere la fresa. Ok? Dunque, ho provveduto a togliere il bocchettone di scarico per arrivare meglio a togliere gli spigoli che ci sono all'interno tra i fori booster e il condotto principale. Quindi faremo questo, toglieremo tutte le bavette di fusione all'interno dei travasi. Dunque, con il rotolino questo travaso l'abbiamo praticamente finito. Una precisazione importante, importantissima. Quello che noi andiamo a fare è soltanto una leggera lucidatura, non dovete affondare con la fresa, non dovete cambiare il profilo, dovete soltanto lasciare lo stesso profilo lisciandolo. Adesso, per fare lo spigoletto che rimane dove la fresa, questa qui, la carta vetrata, non riesce ad arrivare sullo spigolo proprio, interverremo con questa fresa diamantata che è più piccola come raggio e quindi potremo fare bene gli spigoletti. In questo punto c'è un piccolo difetto sulla fusione, quindi andremo a riprenderlo con il rotolino della carta vetrata e poi faremo più o meno lo stesso profilo anche dall'altra parte. È un adattamento, però serve a rimediare a questo piccolo difetto. Comunque il primo travaso è praticamente pulito, questo di qua. Adesso rimonteremo la gomma per togliere la gomma con la carta vetrata, questa qui, per togliere questo spigolo e fare un po' di invito verso i travasi, visto che questo cilindro, al contrario di tanti altri che abbiamo visto sempre per motori sportivi, ha la guida per il pistone al centro, mentre gli altri, ad esempio DM, così, altri tipi, ce l'hanno lateralmente e questo è aperto. Quindi visto che l'hanno fatto, togliamo un po' di questo spigoletto per migliorare un pochettino qua, facciamo un po' di invito di qua e di qua.
Dunque, la parte sotto dei travasi l'abbiamo completata. Abbiamo tolto anche quel piccolo difetto di fusione sul traversino. Abbiamo fatto in modo che i traversini non siano taglienti, come già vi ho spiegato, vi abbiamo detto più volte. E adesso, prima di andare nella parte superiore dei travasi con il contrangolo, questo, lavoreremo sulla luce di scarico. Lo faremo sempre con i rotolini, però prima a grana un po' più grande per togliere queste asperità e poi con la grana piccola. Dopo aver sgrossato il condotto, provvediamo con l'ausilio di quest'altro elettroutensile, con la carta vetrata, a lucidarlo. Ed ecco come si presenta la luce di scarico lavorata, vedete? Il bordo qui spigoloso all'interno del condotto è stato rimosso e siamo pronti per fare la parte alta del cilindro qui con il contrangolo. Eccoci qua, abbiamo sistemato anche la parte superiore del cilindro, togliendo però soltanto le bave della cromatura. Non abbiamo fatto cambiato le fasi o lucidato troppo il condotto, sia perché non è facile farlo e anche perché è molto probabile sporcare il condotto facendo in quel modo. Anche la luce di scarico è stata soltanto tolta la bava, poi chiaramente il condotto è stato lucidato e pulito, però le fasi non sono state aumentate. Un'altra cosa che vorrei farvi vedere è come è fatta la cuspide lamellare. Abbiamo tolto le lamelle che erano da sostituire e questo è il guidaflussi. È realizzato con la stampante 3D, è un po' grezzo. Insomma, chi si intende un po' di fluidodinamica e ne ha visti diversi di guidaflussi saprà bene che questa è una forma un po' antica. Comunque per questo motore può andare bene anche il guidaflussi del motore successivo, il KK2, che è meglio di questo. Quindi questa è un'altra informazione che vi do. Il pistone l'abbiamo smontato, questo è quello vecchio, e quello nuovo procederemo ad abbassarlo su questa piccola fresetta. Il pistone è stato abbassato, è stata anche un pochettino pulita, lucidata la superficie. A occhio è anche difficile vederlo, però vi assicuro che questo può fare una grande differenza. Abbiamo richiuso il motore, chiuso la testa, montato il cilindro e bloccato già il pistone al punto morto superiore, perché siamo pronti a fare la misura del volume della camera di scoppio. Abbiamo già verificato che lo squish si trova a 0,95 mm, 0,92. Quindi adesso riempiamo la nostra buretta e andiamo a fare la misura, che nella parte sotto del filetto dovrà essere 11 cc. Ecco qua, siamo arrivati, siamo a 11,5 come volume della camera di scoppio, quindi è perfetto. Siamo in fish, siamo anche in maniera cautelativa in fish.
Se ti è piaciuto il video, lascia un like e condividilo con i tuoi amici. E ricorda, White War Racing non è un'officina, ma un'associazione sportiva dilettantistica che prepara motori solo a fini sportivi e solo ai propri associati.